C'era una volta Foligno, antica città romana al centro dell'Uria. È da qui che inizia il viaggio sospeso tra storia e cultura, dagli splendidi affreschi di Palazzo Trinci alla prima stampa della Divina Commedia, fino alla gigantesca calamita cosmica distesa e protesa verso il divenire. Passi che accompagnano la scoperta di bellezze incontaminate dentro l'eremo di Santa Maria di Giacobbe, tra luci soffuse di un passato ancora vivo, colmando lo sguardo d'un canto. Foligno, tra storia e natura, lambita dal sole e dalle colline lussureggianti. La senti quest'acqua? È la sorgente di rassiglia che scroscia in tesse filati pregiati. Persino dentro la terra le rocce raccontano arte e al di fuori ne fanno contemplare con stupore le altezze. In mezzo alla palude di Polfiorito si scoprono percorsi insoliti dove la varietà dell'ecosistema è ancora intatta. E se vuoi respirare un po' di ossigeno, immergiti nel verde della valle del Minotre, cammina e sentiti libera fino in fondo. Foligno abbraccia i folignati e i suoi turisti nelle biuzze del centro storico, dove l'enogastronomia imbandisce piatti ispirati alla tradizione e ai brindisi con il nettare di bacco in un contesto accogliente, piacevole e divertente. E se vuoi riempirti gli occhi di bellezza, sali sulla montagna di pale e perditi nei suoi orizzonti. C'era una volta e c'è, Foligno, vesta e radiosa ad attenderti, esperienze ed emozioni da vivere. Grazie a tutti.